pomodorini, lastimusi. Suo marito moriva a rifrescare a mio altro dalla sala. Ma che poi hai visto che la posso buttare in una camorra? Che la camorra no, è impressione che non faccio pure per paesi. Poi qualche uomo che scoppia, o con qualche chirimoto, o nel falavo sotto la maglia. Che disgraziati che siamo! Santino, non ci fare i bambini niente, la tattaglia, niente, non ci a badare a queste cose superiori. Che stiamo vicini lì? Un tattaglio è una cosa seria, è una cosa... Buongiorno! Che bella famiglia! Che bella famiglia! Non male che quando manca non ci sta sempre come quando parla. Papà, questo è te. Grazie! E questo è mamma. Che cos'è? Vuole dopo. No. Vuole romane. Dopo babba. Dopo babba. Vieni! Per l'uomo che non deve chiedere mai! Scusate, dovrei andare in bagno? Ho problemi di blocco dalla mia età! Nonno, venissi, dai già c'ho bagno, appena tu serve scià. Ma lei è meglio che sbaglia solo pochi. No, non c'è bisogno! Tu con l'occhio buono non ci vedo! Chiamano buona! Mi dai un muro! Gli è con l'auta! Scusatelo, a me non mi chiami uva, chiami uva Kinson. Sì, ma sono assai ci Massimo, benvenuto in casa con l'uccello! Grazie, mamma, non vedevo l'ora di conoscervi e di vedere la mia bella lavigna. Magari uso il concerto di ministra amica con l'uccello! Che vediamo amica! Che vediamo amica! Magari ormai ci sembra una bella famiglia, che siamo contenti. Non vedevo l'ora di venire qua e di conoscere tutti voi. Anche noi! E poi sono venuto per la mia bella pomodorina. Anche tu sei troppo bello, Massimo! Ma ragazzi, A me sono motorina come un fulmine! Grazie, pecorino mio. io voi farei questo e altro. E nonno, Amici! no, di già sta pinnola. Non l'avevo scordato! Ecco, questa bella famiglia non l'avevo scordato! Che carissimo compare! Se io non mi pica la pinnola, stagliamo a destra che sta qua! Adesso senza un gioco, si comincia a cantare i pirati! E purtroppo in difetto da me è buttato fino alla morte! Ma che fa? Sei mica senza acqua? Sì, allora ma a fuoco! Io domani a Tomo Lungo che sono parlati. Massimo! Sì, papà! Chi vuole mazzugare più Papà, sì, anche per me, uno con la crema, c'è? più babbalecco vuole io veramente sapeva. La vita non mi volete denti.
dissi anzi di non ci fare caso, perché io sono un tipo democratico, estrofesico, a queste cose non ci fate pure perché non mi chiami. Nonno, ci posso fare una domanda? Ma scusate, ma quest'occhio che fu un incidente? Ma che si faccia? Fatto lui. Ma mi sta finito se non me l'avesse domandato, no? Questi sono difetti di nascita, difetti d'occhio. Che bella famiglia, che bella famiglia. Hai ragione, nonno, la vita. Ti piegato sul destro. Tieni, questo è per Rintintin. e questo è per ringraziarti sempre, mia bella pomodorina. Grazie, pecorino, me lo compro tutto quando esco, quando vado in palestra, quando sono al bagno. E c'è, questo non bagno si è fatto male. Che fa? Tu faccio un bello caffè? No, no, mi scando che mi sputo lo stomaco. E poi questa mano è un problema poi. Massimo! Sì, papà, ma è una cosa, i tuoi usano di questo citaggio? Ma la buono di quest'amore. Romantica? Sì, certo, la mia bella provolina è stata Accolellata? Ti pare accoltellata, ti pare? accolta! Rolone mio! Compare, appena conosciuta a mio figlio, a menore, io e i miei nipoti diventate pani e fumati. No, già perché pecorino e tutorino, poi mangiamo troppo formaggio. No, ora non mai dire chi sei redato. Sicuramente che siete redati, si vede penso per preparare. Grazie per l'accoglienza. Ma scusate, altra domanda che ci domanda a Pillocchio. Ora sapevo che fu di nascita. Carissima comare, i miei difetti sono tutti di nascita, tutti. Magari mia moglie è difettosa di nascita, sì. Allora, piccoli difettuzzi. Aveva i peli con 4 dita, la mano destra e più danni la sinistra. E poi aveva un altro poco lungo a forma di iene. Purtroppo un po' da mossi. Allora l'avevo buttato magari in casa. Non ti nego, no, basta allora. Scusate. Allegria. Ah, Sandino, aiutatevi, capitizi, pazzi, fanno spesso il compagnia. Che bella famiglia! Che bella famiglia! Si apre rovina, tu si apre rovina. Ma come mai non mi reciste cosa non mi era magari difettoso? Come mai? Papà, ma io ho visto solo una volta e non me ne accorgevo. Non si ne accorgeva piccinetta. Ma non continua la piccerina! Oh, non se la cucino, ma se no ne aveva tutto toppato, che pareva che poteva cucinare. La mano che ci giocava che pareva tutto il mondo. La gamba che ci aveva il campano di da palla. E a mano male che si vedeva la fine, che non ci pare cazzuare. Quindi se non si vedeva, che tutto ha parlato un po' culo di picchiare. E a mano male che si pugliere morivo, là su scocchi, senza ida. Ma uno deve cavolare, va via. Papà, ti prego, verissimo. Ma si vengono lo sudore e poi non cucinata da balbetta. Ma bambetta, è come questo nuova. I dottori dicono poco tempo o ci passa o ci aumenta. Ah, che se ci aumenta, che se puta casa, la tua casa scoppiasse una bombola, che io mi se ne fuggisse da pericolo, che ti parte come fa? Bevi colò. Da sto tempo, a bombola scoppia, io non stiamo a tomare. Papà, scoppia da poco. Ora, tu non gli hai pagato il Perciò Ti prego, papà, non rovinare la mia felicità. Ragazzi, io prima non volevo, a poi magari con faccio sapore, e mi fece riflettere, mi ero mentito, poi vedendo che sei troppo provolone, hai avuto la mia approvazione. Ma ragazzi niente. Papà, ma senti una cosa. Dici
magari tu un sicchino di difetti. Io, sai che difetti, sono difetti ammucciati, chi mi do consigli e ti do nonni, che esposti al pubblico, comunque vuoi, ma più presto va a fare con questi genitori scarsamente, non si può seguire. Va bene, papà, non ti può immaginare di quando sono tutti vari simpatici. E il mesoggiura, poi, avevi una fortuna, non mi si metti, io trovavo una schedina, un olotto, sì, una fortuna con la F maiuscola. Noi invece abbiamo una fortuna con la S minuscola. Quando me ne vai, non ce la faccio più. Con la S minuscola. Sì. Non ci posso aprire, senti, ma ora vedo E ora ci vuole solo un miracolo, mamma. Senti, ma sto immorito sorge con questi civili, tanto assai, è tanto grosso. Mamma, Rossuli, chissà, ci non male mi pare. E tu sorge la mamma si civile assai, che sciangata. Mamma, magari l'ho farissimo, ci possono mangi salvatore. Niente, mamma, chi sia una cosa proprio insuperabile, tutto faccio, come sa fare. Vedete pure, va? Pronto? Ciao, pomodorino. Ah, ciao, un po' Sì, no, certo, tutto a posto. Va bene, no, aspettate. Ciao, pomodorino. Sì, era Massi. Fra un poco vengono, se ne so, Che faccio? Mi calcio! Mamma, vatti a Va piangere. bene, io devo solo mandare la mamma. Va bene. Signore mio, ti prego, aiutami tu. Se tu mi scioccare di giocare. Papà, non dormo, sogno. E così. Sogno! E come ti sogni? Se no non me Sì, vabbè, va, sì. Mamma, ancora qua, sì! Pronta, Sì, Sandina! pronta! Senti, tu ne sta qua, io mi Senti, basta cacciare, stanno venendo, non pare. Chi ti metti? Ho smoghinici, quest'uomo, va a vedere. Ah, senti, ma a me era che ti dai che profumo, io come portavo massimo a me. Sì, e tu diventi dopo papà che mi portava via. Bravo, metti tutto a parla. E poi, stava fuori, E tu metti dei capelli su taciti, dei mutardi, no. tutto pazzo che portavo da sta casa. Siamo nero, tutto pazzo. Sandino, mi raccomando, ora che vengono i compari, tu hai di essere proprio, sai chi, da fare a dire che sei superiore, che queste cose noi non ci badiamo. Va bene, perché che se sono gente scalci o sciuiti. Noi ci siamo babbi e non vogliono niente. No, sì, mi raccomando, Sandino, serio.
ma lo so. Pensa dai, ma lo so. Pensa dai. La famiglia è fottuta, meno male che funziona. Mi sento scomodo, successo a testa pesante, stai pure... E chiesto io rimosso di coscienza, che fino a quando non tieni libertà aumenta. Meglio che non ti malanne che la casa è piena di difettosi. Tanto una volta dicevi che queste cose non ci facevi caso. Sì, ma Sardino è pillo di presenza, c'è una bella differenza. Appunto a tuo figlio non ci pensi, che sta cascando malata, non mangia più, non dormi più, non parla più. Ci passerà, ci passerà. Ci passerà, ci passerà. No, non mi passerà, non mi passerà. Ti passerà che per te cascano malato da sta casa più. Io voglio al Io massimo. non voglio. Ma io lo vecchio. Signore mia, Ma non fai voce, non fai voce. vediamo se vinci io voi. Non guarda, non immaginare, la casa è piena di difetti. E tu lo puoi. Come mi sta nascere? Come ti difetto non si muore. Che brutto momento. Che brutto momento. Mamma mia, che poteva questa famiglia scassamento. Signore, ti chiedo perdono. Io sono un uomo di chiesa. Ma non ce la faccio più, stai cascando malato. Non ce la faccio più, no. Non ce la faccio più. Che mangiamoci? Ma ci spicci su! Sandino, che fate sto camo? Ma per questo no! Che sono i figli? Uno sulla rabbana che ti stanno puntando. Le sorelle Musso sempre bei bene, non hanno che fare in, meno male che Sara aveva un'abbondanza. C'è su da panne, Sì, ti stanno puntando. E quando è bello lo compotto, quando nella casa c'è sotto sgrazie. Scetto, senza compotto, Si morisse prima di sua nonna. Vero, non mi ne parate. Magari mio marito. Senti. Che dice solo? Dicevo. Che brutto quando nella casa ti sono dispiaciuti. Era solo. Dicevo. No, meglio la salute mia. Mi ha fatto le figlie dei difficili. Hai ragione. Sandro! Sandro! E che c'è sangue? Santino! Ma avevi visto le realistione l'ho detto? Sì, visto Pasca. La famiglia mi gira per uno. Ci cascavo un dito. Ci non ha buona morte. Posso, non lo so. Non scende chi sì, ormai ci volete a comporre non si può. Ascolta! Ascolta! Sogno. Ci sono i signori che possono morire. La gente è grandissima. A sta gente non me lo può fare capire una coppia. Signori non posso. Vi dice della mia vita che ne ha più bisogno. Salute. Salute. State attento quando mi scende, quando già li senti, occhio a pistolo! Stile un po'! Su!
Orme. Mi ero disturbata. Che avete problemi con la linea? Ma non ci pensate? Con tutti questi disgrazi che succedono da lì, che sono lì? Cioè, ma che sono marito? Mi fanno controllare sto tetto. Vabbè, che spaccatura che c'è, va. Niente, chi sto vapore? Vapore? Chi sto casta prima di 24 ore? Ci sta, accomodatevi, messo mamma! La mia, mia! Che bello io, Ci venissero una Susanna Nocci. Non vi preoccupate, c'è Mamaggi e un uomo di guardia che squilla sul cellulare e scemo. Scusate, non vi preoccupate, guardi che ora tutto abissamo. Ma scusate signora Assunta, visto che siete in famiglia, noi ce ne andiamo, non vogliamo disturbare, pare che poi non è impatente. Certo, compare, vi presento le mie vicine di casa, la signora Maricchia Musso Vedova e sua sorella Teresina. Compare, non si chiamare compare, che piacere. Compare, io lo abbraccio perché mi fa tanto, ma che piacere, questa è mia sorella Teresina, Signora Assunta, a stavolta vendiamo un nuaggio, a questa volta vedi le immagini e un nonno. La vigna, ma ti vedo più sicca. Sono questi gli attimi che mi riempiono di felicità. Correndo. La vigna, andiamo, assai. Anche amore, ma dobbiamo essere forti. Sì, ma ora morire prima che avere tua pace. Chi? Arrivederci da bello capi di pulizia, compare, arrivederci. Non manca ciao mamma. Ciao Massimo. Ciao. Guarda, magari questo che ci diceva, come ti viro ripicchiata quando tiro tozzito, però ora mi raccomando, non tirare a panna, non fare per questa faccia perché pazzi capisce tutto. Mamma, io voglio. Va bene, mamma, faremo di tutto, se io non si convince, o solo, o fatti Salvatore, facciamo qualsiasi cosa. Mamma, io tu stai dicendo, tuo papà non si convince, io. Basta che non dirmi fui, Però a Vileno. Va bene, basta che non dirmi fui. Ma che va bene, con 50 pignoli. Bella idea! Ma che ammazzisti? Certo, apposta, papà, certo! A così dopo ci casca come una pira cotta, non capisci? Ora guarda che fai, ti metti a panna, fatti una faccina, cisto, disperata, più disperata, brava, e poi mettiti una bella come questa. Troppo forti, vai. Per forza, vai a combinare, tanto io a fare che lei a piegare, cioè fare dire di sì, ma se facciamo cosa sa fare. Questo poi ci sono fuori. Mi fece già diventare Celestina, che mi fece la predica. Mi dissi che lei è un cuore, che non c'ho affetto per mia figlia, che c'ho poca fede, poca intelligenza, che non c'ho amore per il prossimo, che non c'è rispetto per il difettoso. Mi fece sempre più cattivo. Sono tutti cattivi che tu non la faccio la terra. No, Mughello, no, non fare così. Tu non è che sei poco intelligente. Io capisco solo che non capisci niente. Tu, ieri, non è che hai poco rispetto per il prossimo. Io capisco solo che tu te ne fottere tutte. No, che non pensa a tua figlia. Io che a suo minuto non ti passa una gruppa a testa. E poi, Mughello, tu non è che sei tinto, no. C'è tu oggi, sei tinto e che tu sono tutti tinti romani. Grazie, non lo conforto però. Lei è mia figlio amore. Mi ha già panna che non si sente il pane. Vogliamo, non ci voglio parlare. Su ci fa camminare. Tu mi devi aiutare, ma io devo aiutare, ma che qui. Mamma, vedi? Ma voglio fare
sente, figlio? Amica, io ti voglio aiutare, ma tu aiutarmi, cara mia. Farà più forti. Solo la sorda ci mancava e siamo al completo, Amica, tu mi vedi un concio e mi vedi un concertino. Bravo, fai un primo passo tu, amore, andiamo. Amica, Giorgio, io ti aiuterò a dimenticare questa brutta esperienza. Io dimentico, tu dimentichi, Alzagana dimentica, Tomaccio dimentica, tutti dimentichiamo. Ne abbiamo coniugato il verbo dimenticare. Situazione memoriosa. Lascio e io ti... Oh, se la da chitarra un picchio io, Ma non posso solo restare sempre nei carretti di giocare chi è parlo. Fratello, non c'è di essere un pochino più tenero. Io vado al circolo e tu si scontivo. Ciao, E ora manca tu fare scappi tennis. Io voglio! E non tu voglio. Ah, mia amorici, ma che sono confuso? Io stavo dicendo, io voglio avere come finisce a Caincia. Sandino, non lo puoi chiudere un occhio? Veramente ti fai tutti ci devo dire che ci fanno. Sandino, ma moglie io mi scatto, che tua figlia mi sa fare qualche pissaria. Ti scandare che non combina niente, non ti scandare. Sandino, Ah. che sostegni voi? Se ne vuoi? Sì. Se ne vuoi? Oh, vedi che te ne tengo responsabile di ciò, Ah no, io responsabilità non voglio, perché se tu casa facendo cascare male. Ah sì? Che hai impressione che tu si da sua parte. Sì. Ma te ne accorgi quando si sta dietro a fare la figlia una capitano? Sta capendo, figliola? Ah sì? Io sai che ti dico? Che tu a tua figlia non la vuoi bene, che tu cadrissi faccia salvatore è la pure santa verità. Io ti dissi che tua figlia sta una mala famiglia e sta capitano. Ah? E allora? Io non ti rogno, io non ti rogno, io non ti rogno, te l'ho figli. Avanti, Sandino, Non ti rogno. ma va, che finiscila. Avanti, so che sei più tranquillo con tua figlia e chiudi un occhio a mucchiere. Quando esci? E poi senti, da posso dire una cosa? Tutta sta cosa che ci sta facendo caso per difendere l'auge, ma perché li sta facendo a queste meraviglia? Ne volevamo parlare per dato solo caso? Io veramente stessi andando a Milano, ora tornavo, a me mi risultava che tu avevi solo un frate a Milano. A poi sei vicino a girare a Casablanca. Quando esci e per noi al sopravvisso della montagna, quando per sereno, quando pare fisca di chiede ci rivedo, che ci stai che scappo malato. Non ce la faccio più, non ce la faccio più, se non ci montagna. Quando è pistardo, ma non si convince con niente. Mamma, sei mio, papà. Sei mio. Ma oggi che te sta una cagaiabile. Senta mamma, vieni a casa e ti prepariamo a dopo idina. Vieni a casa e ti diciamo a casa. Mamma, ma sei sicura che per consentire? Certo, consenta mamma, che tu basta che ti marita donata, consente il comodo. Allora, scrivi. Caro papà, io non voglio perdere la notte. Perciò fino alle 4 e 5 minuti mi mantengo all'abbata. Io ti lascio il numero del mio cellulare. Cellulare. E se tu mi chiami entro le 4 e 8 minuti, io non avrò perso la notte. Ma se tu non mi telefoni, io e Massimo saremo sempre più vicini. Vicini? Oh, che idea, fino a che si aggiungo fuoco e poi ce ne forgiamo. Italiano si dice forgiamo. E Massimo mi porterà alle anguille. Alle Antille? Alle anguille, ecco. Ah, poi buttando pasta alle Antille. Io non ti devo dire, a rapallo, meglio alle anguille. Papà, se tu mi